Ok ragazzi, scusatemi perché si era spento il telefono, adesso lo tengo sotto carica. Questo è il continuo allora. Andiamo a mettere un altro po' di Dixon, pochissimo alla volta. Dai, adesso mettiamo un po' tantino. Ah, no, troppo! Mescoliamo subito. Troppo Dixon. Ah, me ne viene troppo, non è colpa mia. Mannaggia. Ok, no, ecco. Sta grumando. È fatto? No, ancora un po' appiccicoso. Andiamo a mettere un altro Dixon. Pochissimo, un altro po' di pochissimo Dixon. E poi basta, può bastare. Basta. E poi posso prenderlo. Bene. Poi posso iniziare a sporcarmi come una pazza scatenata. Ma non si è staccato da sotto. Beh, dicono... Beh, hanno detto che è pronto quando si inizia a staccare. Ma lui non si è staccato. Allora andiamo a mettere altro Dixon. Il fatto che metto troppo Dixon non mi piace per niente. Aspetta, faccio una bella accusa. Ok, l'ho messo un po' in questo tappino, così non me ne viene troppo. Oh, e scendi un po'. Su. Versiamo. Versiamo. Da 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 da. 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 No, no. Si sta staccando. Beh. Ecco qua. Fatto. È bellissimo. Wow, no, vabbè. No, vabbè, è troppo bello. È bello come quando in quei video fanno gli slime con i rumori. Vabbè, a me piace quello là con il polistirolo. Però non si fanno sentire, allora noi non capiamo se se è inglese, è ancora un po' appiccicoso. Se è inglese oppure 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 italiano. Noi non lo capiamo. Wow, che bel rumore. Oddio, oddio. Oh no, non ti attaccare. Sì, è venuta. Ciao ragazzi, mettete like che è riuscita. Ciao. Saluta slime. Ciao. Non riesco a stare.